Io non ho mai fumato, odiavo le sigarette, odiavo il loro odore che ti si impregna nei vestiti, odiavo questa città, odiavo il suo rumore, la sua gente, odiavo i suoi segreti. Il lavoro che faccio non è importante, l'unica cosa che dovete sapere è che sono uno di quelli che quando si sveglia la mattina dice, prima o poi cambio vita, oggi era quel giorno. Pronto? Ah, sei tu finalmente. Allora dove ci dobbiamo incontrare? Non ho tempo, fai in fretta. Ti ha portato una cosa che ho trovato in soffitta. Spero sia quello che penso, altro da te non voglio. Tu sai che quello non posso dartelo. Allora addio. Aspetta! Non chiamarmi più se non è quello che voglio. Tieni dai, aprilo. Che cos'è? Una sorpresa. Non è questo quello che voglio. Come? Sono le scarpe da ballo che avevi prima di conoscermi, prima che ci sposassimo. Oddio, è vero. C'è ancora il mio nome da nubile, Paola Franti. Lo so, era tanto tempo fa, prima che tu diventassi istruttrice di bello. E ho anche questo, guarda. Casomai volessi metterle e ballare per me. Ti prego, eh. Adoro vederti ballare. Senti, mi dispiace, ma adesso devo andare. Se mi hai fatto venire qui, significa che c'è ancora qualcosa tra di noi. Non si può tornare indietro. Certe volte tornare indietro è l'unico modo per andare avanti. Va bene. Allora vediamoci questo poveriggio. Dove? Dove ci siamo baciati la prima volta. Finalmente è fatta. Sì, sì, sono sicuro. Non ci sono dubbi. Ora andrà tutto benissimo. Come ti senti? Bene. Sto bene. Un po' scosso. Teso. Ma credo che sia normale. Sei sudato? Ah, grazie. Hai pensato a tutto? Sì, ho deciso. Ce ne andiamo insieme oggi. Oggi? Sì, ora. Allora andiamo a prendere le tue cose. Le ho già prese. Sei sempre stata una donna di istinto. È per questo che hai perso la testa per me. Mi sei mancata. Anche tu. Ora è davvero finita? Sì. E vissero tutti felici e contenti. Beh. Proprio tutti, no? Io non ho mai fumato. Odiavo le sigarette. Odiavo il loro odore che ti si impregna nei vestiti. Odiavo questa città. Odiavo il suo rumore, la sua gente. Odiavo i suoi segreti. Odiavo i suoi segreti. Odiavo il suo rumore, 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 il suo rum Sì, sono sicuro, non ci sono dubbi. Andrà tutto benissimo. E c'è un'altra cosa che odiavo. Il mio gemello. Il mio gemello. Il mio gemello.